Guardate che ciliegie a 3 euro! Se le possono sognare queste ciliegie! Belle, grosse e tutte sane! Maestro, Dimmi signori. mi dai mezzo chilo di fragole? Nel frattempo vedi come sono dolci le mie fragole, tieni, addolcisciti da me. Sono più Sicuro, è l'once che me ne... buonissime, signora. fragole, un chilo Consiglio, di chilo. è un paio di kiwi. Ti faccio mezzo chilo e questo di chili, va bene? Vabbè, fai anche un chilo. Faccio un chilo? Bastano così le fragole. Venite da Lorenzino a vedere le ciliegie belle, venite! Buongiorno, mi dai 3 banane mature? E mi faresti €1 di ciliegie per favore? Aspetta che devo dare i soldi. Basta, basta. Vuoi i soldi? Il resto? Quanto per 6 uova? Le uova, 10 euro, No, 10 sono assai. 5 euro. Va bene.